Sì, portiamo da due cieli, raccocci, paura, tressi in meccanieri, ne hava remonti di questa musica. Ono mi ha fatto nemmo? E tu hai estri? Di questa musica? Da, cici, va, cici, va! Grazie, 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 grazie. Grazie, grazie. Grazie, grazie. Grazie, grazie. Grazie, grazie. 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. Grazie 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 a tutti. Grazie. Grazie a tutti.